Dopo che adesso lo apriamo bene, senza romperlo, sfiliamo tutto e mi ci infilo io dentro. Ci sto dentro così. E ragazzi, da come potete capire dalle stronzate che avete sentito, oggi con noi c'è un nuovo ospite per questo speciale unboxing. Ta-da! Adesso non ci resta che aprirla e fargli fare un bel po' di trick. Oggi ti metteremo a dura prova, ancora una volta ragazzi. Già l'abbiamo messo a dura prova con diverse moto, vi lascio la i qua in alto. E adesso lo metteremo alla prova con questa fantastica bicicletta che ci hanno inviato. C'ho il raseghino in gola. Ma no, Ma c'è qualcosa che non cosa, perché qui abbiamo un altro cartone. non me l'aspettavo. Non me l'aspettavo nemmeno io. Vediamo se... Oh! Ok. Allora io ho un trancio di pizza. Guarda che magia, guarda, guarda. È peggio di me negli unboxing. Questo non ci serve. Questa è leggera. Ma è mini. È piccolissima. Hai rotto il cazzo. Allora, qui abbiamo il libretto delle istruzioni, dai. Un parafango, caricatore, pedali da montare. Come attrezzi questa volta ci hanno mandato solo un chiavino e una fake chiave inglese per i pedali. Fake perché è piccola e sottile. È grande come il mio pisellino. Il grande ridere, la simpatia. Oh, questo è il pezzo forte però ragazzi, perché ci hanno mandato lo stop ad anellino che io non monterò mai sulla bici, ma lo metterò sulle mie dita e andrò a ballare in discoteca. Beh, io inizierei già a montare tutto. Sì, ci vogliono 30 secondi. Che già stavo montando il pedale destro sulla sinistra. Questo va dietro. 2000 years later. Ed eccola qui, ragazzi, leggera, piccolissima. Ho appena scoperto anche che c'ha il cruise control. Cioè uno viaggia, si mette lì, premi il cruise control, non devi né pedalare né accelerare. Adesso ti tocca provarla e ti tocca fare diversi trick. Mi tocca. Sei Non è pronto? non è che mi dispiace. Ah, non ti dispiace allora? No, Allora vai. Mi piace rompere le Sali in cose. sella. No, non la devi rompere, non la devi rompere. Sali in sella e andiamo a divertirci. Max power, I'm about to go, we're doing better. If I ever lose, I don't know, faster than ever. If I ever lose, I don't know, we're doing better. Hitting roller coaster, come bigger, bolder, faster. Ragazzi, partiamo con il primo trick in pennatina semplice. Vediamo come si comporta la DU. I've been on the road, I've been doing shows. Now we eating steak, remember sleeping on. Secondo me ti devi abbassare leggermente un po' la sella, eh? La sella piccola è ancora più strana. Flow, still at the gas station. where the vedi, tones go. vedi. In the kitchen, hustle, trying to flip it out the stove. Rockin' fake J's, brand. Vabbè dai, l'impennata ce l'abbiamo ragazzi. Sai che adesso ti chiedo... Mi devi fare uno stop scendendo da quella discesa. Nobody know. Watch them take my dog away, was way too hard to stay composed. Fight to see the light. Oh, questo è fatto, dai. Tranquillo. L'impennata l'ha fatta, lo stoppi l'ha fatto. Adesso non ci resta che fare un saltino, un 180. Vai, siamo nelle tue mani. Il popolo di YouTube è nelle tue mani. Questo non mi è piaciuto. Oh, adesso vi faccio vedere io qualche trick ragazzi. Sono molto più bravo di Toret. Guardate quello che so fare. Mamma mia, già stavo cadendo. Non riesco nemmeno a salire la salita io. Qual è il freno di dietro? Questi sono i trick che so fare. Basta, questo video avrà un tasso di demenzialità assurdo. No, dobbiamo fare qualcosa di più estremo. Vogliamo il salto. E da come vi potete ricordare, da come sa tutta YouTube Italia, ormai con queste bici bisogna stare attenti a fare i salti. Aia! Ops. Sì, stiamo mettendo a dura prova l'affidabilità della DU. Adesso lo metteremo in difficoltà ragazzi. Abbiamo preso questa cassetta della frutta di legno e vediamo se riusciamo a farla saltare. Se riesce a saltare questa già vi avviso che aumenteranno i livelli. Scopriamolo. Oh, perfetta, brava! No, Perfetta! Ci picchierà il fruttivendolo. Sì? Vai. Lo faccio? Vai! Questa era la copertina. Vogliamo provare ad aumentare il livello di difficoltà? Un altro piano? È impossibile. Vai, proviamo lo stesso. Vai. Adesso aumenteremo ancora di più la...
Adesso aumenteremo ancora di più la difficoltà perché metteremo la cassetta in verticale. Non mi veniva. Stavo dicendo in orizzontale. Il cervello mi diceva orizzontale, però io volevo dire verticale. Se riesce a saltare questa è un pazzo. Non mi spiego come cazzo fa. Oh, perché hai perso quella di dietro, perché ci stavi riuscendo. Lo so, infatti, è che ha un telaio un po'... vabbè. non proprio portato per queste cose. Non è tanto comoda per fare quello, ma noi questo è quello che dobbiamo fare. L'obiettivo di quando io provo una bicicletta sul canale è di metterla a dura prova per far capire quanto riesce a resistere a quello che gli facciamo fare, a sfide per le quali non sono nate. Può bastare secondo te? L'abbiamo messa alla prova al 100%? Sì, dai. Ragazzi, voi nei commenti, se volete vedere altre sfide insieme a questo folle, come avrete visto da tutti i video che sono usciti nell'ultimo periodo, commentate, fateci vedere quanto siete attivi e lo facciamo ritornare a Napoli di nuovo per organizzare tante altre belle cose. Yeah. Mi regolo un attimo la sella. Voglio provare a fare una salita e una discesa e vedere anche quanto resiste in salita. Cosa cazzo stai facendo questa cosa? 500 euro. La pigliaste tu. Sembra per i bambini. Cioè, è bellissimo camminare con questa cosa, è facilissimo, è super divertente, ha il cruise control che è una figata pazzesca, cioè questo veramente ti metti lì, la porti a una determinata velocità con l'acceleratore, ti premi il tastino e la fai viaggiare con tutta tranquillità, tu ti rilassi e lei cammina. Cioè veramente figata, figata, figata. E poi è piccolissima. Cioè proviamo anche noi ad impennarla. Subito cadi perché è proprio piccola. Vediamo, proviamo di nuovo. Stavo ricadendo ancora una volta. Basta, se non mi ammazzo torniamo al video. Dimenticavo, ragazzi, a parte che è impermeabile, abbassi la sella, lo sterzo, la alzi con una mano e la butti in macchina. Ho sfondato la macchina. Questa esperienza è finita, noi ci becchiamo al prossimo video. Ciao! Ah, mi vedo da dentro la cassetta.